Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo a ascoltare Forever and Ever di Rosa Chemical. Dopo circa un anno, che credo che sia passato, se non un anno, comunque un annetto, Rosa è tornato con questa deluxe edition del suo primo album ufficiale, appunto Forever. In totale sono 5 tracce, la prima delle quali è anche stato il primo singolo estratto e sto parlando ovviamente di Britney featuring Mambolosco e Radical. In questa reaction non l'ascolteremo perché essenzialmente l'ho già reactata, vi lascio il link in descrizione in modo tale che chi è interessato può sapere qual è il mio pensiero su questa canzone. Quindi direi di partire da No Love. Questo mi sembra un flow di Uzi. Oh. Ok. Mi sembra il flow di qualcuno americano. Non sto capendo un cazzo. Okay. Oh, mi ricorda troppo una canzone. L'avrò ripetuto 200 volte anche mentre ascoltavo la canzone, mi ricorda troppo una canzone americana, proprio a livello di sonorità, a livello anche di qualche flow che ha preso, solo che come sempre quando faccio le reaction il mio cervello fa pum e mi dimentico ogni tipo di canzone americana. Però boh, mi ricorda davvero troppo qualcosa. Comunque in generale non è un brutto pezzo, suona bene, in alcune parti non ci ho letteralmente capito un cazzo, non lo so, sarà l'autotune, sarà il flow che ha preso, però ho capito pochissimo, ma vabbè sti cazzi. Il beat è fatto da Bidope e Andri Detme, che nonostante personalmente non straveda per Andri, non suona male, quindi ci può stare, niente di particolarmente innovativo, però ci sta, suona bene, l'importante è quello. Passiamo alla terza traccia, Polka 2 feat Gue ed Ernia. Sono così fiero di essere italiano, esci il tuo singolo e romfi, sei la strada del real Tom. Ok. Mi sta sui coglioni la scena rap, saperlo prima di fare trap, io stavo in cantina a fumare crack. Sono duro come se mi chiamassi, no, ma che è sta roba? Sono perplesso. Capisci un cazzo? No, guai quando fa le strofe come una sugar. Per i soldi passo in zona verde, bitch. La sua figa sa del mio cazzo, frate, come il vino quando sa di tappo. Perché in branco stanno solo i cani. Quanto scopa Ernia sopra la Treccani, sta sotto la voce, proverbi che italiani. Palle, oh. No, ragazzi, per me è no, mi dispiace. Era una delle tracce che mi spaventava di più, sia loro tre come trio, sia il titolo Polka 2, perché Polka è andata viral, prod Greg Willen, fitti THB. Qua tu togli Greg Willen, togli THB, rimane la Polka. E per fortuna il beat almeno segue quella wave lì. Però ci metti Gue ed Ernia. Ok, lo posso accettare, ma no, non lo posso accettare, nel senso, che palle. Allora, Rosa inizialmente non mi era piaciuto, però ora che ho ascoltato tutta la canzone posso dire tranquillamente che è stato il migliore. Ma più che altro perché Gue ed Ernia fanno sto rap autocelebrativo quando vengono chiamati in pezzi come questo, e su questo non c'è nessun problema, non è che mi fa schifo il rap autocelebrativo, ma quando ripeti le stesse cose che si sentono da 20 anni, i coglioni mi arrivano a terra, quello assolutamente sì, quindi per me è un no. Probabilmente è molto meglio di come me l'ero immaginata nella mia testa questa canzone, però comunque non lo so, non mi piace. Passiamo alla prossima, Life. Sembra quella di 24K Golden. A me sembra proprio quella. Sempre le stesse cose però, Sì, questo è 24K Gold. Allora, non so perché, ma il ritornello mi ha ricordato tantissimo, sia nelle note nel beat che proprio a livello di flow, mood di 24K Golden, come cazzo si chiama, feat Yan Dior. Ed è la cosa che poi mi è piaciuta di più di questa canzone, perché per il resto, boh, mi dà tanto di filler. Cioè, sinceramente, se non ci fosse stata sta canzone, io personalmente non ne avrei sentito la mancanza. Voi, non so. Non lo so, proprio in generale è un po' mid, un po' mediocre. Non mi dà di un cazzo. In poche parole, non mi dà di un cazzo. Passiamo all'ultima, Fantasmi. Dice che invece vuole solo fottermi per noi.
Vuole fottermi per l'aereo. Ci posso stare. Quello che mancava in Italia, nuovo. Sembra Daytona. Sono con le Dolce Gabbana. Parli troppo e non concludi. Sembra che stai cappando. Okay. Vuole fottere con me perché sa che lo do bene. Okay. Vuoi fottere con me quando la prendono bene. Tutti vogliono il successo, non sai cosa ho passato. Passo un'altra notte in bianco con gli attacchi di panico. Ne voglio solo stare bene, cambiare veramente. Per me è stato più facile, per loro è differente. Sta merda forever. Faccio brutti sogni e sono fuori di me. Questa vita è per sempre. Senza alcun dubbio quella che mi è piaciuta di più tra queste 5 tracce. Mi piace proprio tutto il mood della canzone. Pure le strofe sono fatte bene. Quindi su questa ho veramente poco da dire. Mi è piaciuta. Ora invece analizziamo un po' l'intero progetto. Che poi sono 5 tracce, però vabbè. Il punto è uno secondo me. Ok, capisco che è una deluxe edition, una repack, niente di troppo impegnativo e ci sta. Però tu metti 5 tracce, io mi aspetto 5 tracce di un ottimo livello, se non ottimo, discreto. Comunque mi aspetto delle bombe, cioè delle tracce che ti fanno a dire: oh, è uscita la deluxe edition di Forever. Di queste 5 tracce però Britney è ok, te la passo, non è roba che fa per me, ma capisco se un ragazzo se la pompa. No Love pure è carina, non mi lamento più di tanto. Polka 2 è bocciata, personalmente non mi ha gasato per niente. Life, sincero, è inutile, non lo so, non mi ha dato proprio di niente. E questa Fantasmi probabilmente è l'unica canzone che secondo me è discreta davvero, cioè meriterebbe qualche ascolto in più e in generale mi è piaciuta molto. Forse una piccola premessa che avrei dovuto fare a inizio video è che io per Rosa Chemical come artista non ci stravedo, quindi questo era anche il mio presupposto. Partivo già da una base in cui non ero titubante, perché io a prescindere ogni volta che faccio una reaction mi baso sulla musica che ascolto al momento, però di certo non avevo aspettative alte, e nonostante non le avessi, per certi versi le ha pure deluse. Discorso mio personale. Voi invece cosa ne pensate? Vi è piaciuta questa deluxe edition di Forever? Qual è la vostra traccia preferita? Fatemelo sapere come sempre qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto vi invito a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale. Vi ricordo anche di passare in descrizione dove trovate tutti i miei link, sia quelli social sia delle mie playlist su Spotify. Mi raccomando, se siete interessati seguitemi e seguitele. Nel caso in cui foste già iscritti al canale, attivate la campanellina per non perdervi altri video, altre reaction e tutto quello che carico qui sopra. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slap.